Mandi, mandi, dal disin per furlan, che tu ti visis, quando tu sei lontan, non tu viodarás, cui sapere troppo. Buonasera a tutti e bentornati a una nuova puntata della trasmissione Imparin il Furlan. Plan planin siamo arrivati alla lezione numero 12 e dall'inizio abbiamo imparato insieme tante robe nuove su le nostre lingue. Si sa che la bellezza di una lingua sta anche in tante varietà e è per questo motivo che vi invito a tenere viva la vostra chiacchierata con le sue particolarità. Vi ho detto fin tremai das prime puntadas che in tal corso vengono insegnate le regole per scrivere in grafia ufficiale, ma le stesse regole si possono tenere buone anche per scrivere in varietà, fare qualche caso particolare che io darò più in avanti. L'importante dopo, quando si scrive, alc che al vatas vans di duc, è quel di giuntata pit, varietà di paular, o ben varietà di cedarties, o in chiamò varietà di rigulat. E dopo aver chiacchierato un tic da nostre lingue, andiamo a affrontare un altro argomento di grammatica. Ben sta quel dell'accento curt o dret, quel che per italiano viene definito accento grave. Abbiamo già chiacchierato in lungo e in largo dell'accento lungo e di quando si ha di dropparlo. Invece io darò insieme quando si ha da droppare l'accento curt. E io darò anche plan plan con gli esempi che i casi più importanti sulla che si lo droppa sono 4. Allora, intanto qui con l'argomento di snot che è l'accento curt, che è l'accento che viene detto che va a così su paperaula, no? Segniamo. I casi abbiamo detto che sono 4, da qui col primo. Avanti sulle parole con più di una sillaba che finisce per vocali toniche. Per esempio, se io chiappi la parola come, così, da spo. Allora, cosa qui? Abbiamo detto che sono parole con più di una sillaba, come, così, da spo, con più di una sillaba, l'accento al colle sull'ultimo vocale. E allora si mette l'accento per segnare, perché se no c'è mullere, sino come, così, non va senso. Quando io ho parole però monosillabe, vale a dire che hanno una sillaba sola, non la scrivo con l'accento, tant'è vero che io lo scrivo così, tu lo scrivi così, che per dire qui si scrive così. Allora, in pensinsi che anche se non tal di chiacchierando certe parole assomè, o può essere che avevano l'accento, quando sono monosillabe, vale a dire che hanno una sillaba sola, l'accento non lo chiapping dome se sono polisillabe, vale a dire sono pluisillabe. Dopo, il secondo caso dove abbiamo l'accento curt. Allora, sulla vocale tonica finale, da terza persona singolare dal passato semplice. Tutto questo vuol dire che bisogna chiappare un verbo, tipo il verbo laudare, e se non lo mettiamo al passato semplice, ad esempio lui lodò, lui al lauda. Questa qui è la terza persona dal passato semplice del verbo laudare. Lui al laudà, lui lodò. Vuol dire in italiano lodò. Se io invece hai crodè, insomma è una paraulata, ma credette. Lui al crodè. Se io invece anche monati verbi, il verbo cirì, lui cercò. Ecco, allora viene detto che va sulla vocale finale delle parole polisillabicas, che hanno pluisillabes, va su terza persona dal participio passato, vale a dire
scusate, dal passato semplice, vale a dire i versi tipo lo do, credette, cercò, duchan accent. Il terzo caso è supas paraules can più di una sillabe e che dopo la vocale tonica finale, facete conto, è la vocale tonica, e dopo di queste vocali toniche avviene una S. Quando da urda vocale tonica è la S, acchiappa in questo accento, come facciamo un esempio con le paraules. Lui alla res, se alla res, allora la vocale tonica è quella che si può alla me voce, la res, a cola qui. Dopo la vocale tonica io ho una S e allora metto l'accento corto. Se io ho un'altra parola, a bas, la mia vocale tonica a colla sulla A, dopo da A io ho una S e allora metto l'accento corto, se no mi viene può dare esempio lei abas. Dopo ad esempio processo, se ho la parola processo, e qui la stessa roba, la mia voce a colla processo sulla E, dopo da E viene una S, ecco allora che mettiamo l'accento. Però, dome quando viene parole con più sillabe, perché? Perché se viene parole tipo mus o tos o pas, e qui dopo da me vocale tonica mus, tos e pas hai una S, però che qui sono monosillabes, vale a dire hanno una sillaba sola e allora non si mette l'accento. Assai che è difficile, ma plan plan a forza di fare, dopo io darei che diventa più facile. La roba più difficile per me è non arrivare ora di oggi, troppo di voi che hanno capito, allora io cerco di spiegare. Dopo se voi non mi fate domande, scrivendo o facendo sapere, io quindi che magari sta già chiarito tutto e avete capito tutto, di grazie. Il quarto caso, quando si droppa l'accento corto, il quarto caso, è sulla desinenza verbale in da prima persona plurale. E qui, quando è più syllabes, e per fare un esempio, partiamo proprio dal nostro corso, che si chiama imparin il furlan. E proprio dal verbo imparin, a capire mai che a chi va l'accento. Allora, bisogna capire intanto un verbo che aveva più syllabes, quindi a sette polisillabic, che aveva la finale in come in questo caso qui, perché è la prima persona plurale, non a imparin, non a fagin, se io scrivo fagin, la stessa roba. Allora bisogna pensare che è la prima persona plurale, dove però das voci verbals can più syllabes. Oh, una roba da dire è che questo accento qui avviene tenuto anche quando a prima persona dal plurale avvengono attaccati pronoms, ad esempio facendole, avviene faginlis, arresta perché come che viene chiacchierata anche la volta stade, sono formate da due paraulutes, fagin, plui lis, e attaccate insieme la prima parola che è il nostro verbo conserva l'accento corto. Allora, queste qui sono le 4 regole generali dell'accento corto. Però, anche qui, andiamo però, che andiamo parole che si scrivono in la stessa maniera e che, in grazia dell'accento, arrivano ad ora di essere capides. Io dico allora tali esempi quali. Se io chiappo ad esempio la parola e la parola facciamo un esempio, Pieri e Paoli, la E è una congiunzione, invece se io dico Paoli è più bravo di Pieri, diventa una voce verbale. Se io chiappi A e a mi piace mangiare, a me, preposizione, Pieri ha mangiato, a, verbo.
Dopo se ho chiappi di nuovo di cui chiacchiares tu, di chi parli, preposizione, il di e la notte, il giorno e la notte. Dopo podin chiattare anche il sì e il sì. Si può entrare? Si può entrare? Sì o no? Sì o no? Io adesso cambio il significato. E dopo andiamo alle you e you. Ad esempio, io clami a gustare i miei amici, oppure ven you di corsa. Io adesso qui che l'accento al covente e si dice che in furlan si cerca di mettere manco l'accento possibile, però la che si squen metti si ha da mettere come in questo caso per far capire che una parola ha un significato piuttosto che un altro, oppure se io dico su e su. Va su di ore, oppure sulla tavola è la minestra, questa è su preposizione di luogo, che qui è una verbi, su di ore. Dopo viene la cucina e la. Ad esempio, a voi la di cattina, per dire la in quel posto. E allora ecco che come che viene detto anche in l'accento lungo, si faceva una differenziazione tra le parole, senza accento lungo e con l'accento lungo per aiutare a capire, la stessa roba si fa anche con l'accento corto. Dopo bisogna dire, dopo viene finito, bisogna dire che andiamo una serie di parole che si scrivono in la stessa maniera, che però in base all'accento cambia il significato. Io dico se arrivate ad ora di capire, voi, oppure ecco, facciamo l'esempio con queste parole qui e mettiamo l'accento. Se io dico massarie, vuol dire la persona che aiuta in casa praticamente, la domestica. Se invece io dico la massarie, è che la femmina si scoglie fa ogni volta dopo che si è mangiato. Se io dico pudding, il pudding là che una volta si faceva anche il bagno ai frutti. Se dici pudding, no pudding la mangiare tutti i dici fur perché che vin bez, per esempio. Se dici laudarin, sarebbe lodarono, ma se no dici laudarin, loderemo. Allora io dico che le stesse parole scritte con l'accento diverso, in questo caso qui però si domanda che vengano scritte con l'accento, perché se no non tu arriveresti ad ora di capire a ciò che si riferisce. E allora, se tu hai in casa una massaria, ti togli a scrivere e metti l'accento su pa, perché se no vigneresti che tu a casa tu hai una massaria che ti aiuta a fare il lavoro, no? E allora è meglio puntare l'accento. E con questo si finisce la spiegazione dell'accento corto. Mi auguro, anche se sai che è un po' difficile, che sia stata vonda chiara, e se per caso avessi qualche dubbio, us ricordi che questa trasmissione alla RAI in onda in replica, si che dunque potete tornare a sentire un'altra volta tutta la spiegazione. E per canton dal no così ma colà, ricordiamoci tutti che non si dice macellerie, ma becchierie. Mandi a tutti e rivediamoci alle prossime puntate. Mandi dal disegno per furlan che tu ti visi quando tu sei lontan non tu viodarás cui sa para troppo